e percorrendo con lo sguardo il suo aspetto nient'altro che un ammasso nerastro di terra dissi quello con il dorso preminente quello con la schiena corva e dentellata che raggiunge e fende il cielo tanto distante da qui brutto coperto di fumo non produce alcun frutto né porri né uva né i dolci fighi e privo di alberi e di orti oscuro tetro triste truce bile avaro ma tu sorridendo eppure è mio fratello e mi ama e vuole bene anche te osservalo dunque osservalo bene e non disprezzare le sue brandizie so che non farà niente che ti sia molesto e se non vorrai rimanerci ritornerai